Grazie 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 Seguramente Luego me corte Pero bueno Muy bonito Muy bonito Venga Tro Buena Venga Tro Muy sólido venga bicho buona venga cho buona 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 Venga Rodri, vamo Venga tío, venga che già sta, eh Venga, spazio, vamo Venga Venga tío Venga Rodri Vamo, vamo bicho Vamo, vamo, vamo Vamo, vamo, vamo Venga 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 Aguanta Pie, venga Pon al otro Ya estas, ole, grande Que grande Venga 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 Volumen también Venga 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 Fuerte Venga Siamo a Rodrigo che va a dare un super pegue, il prossimo escalador olimpico, representante di Madrid, facendo nel Sputnik un 8B di bloc, secondo pegue. Venga, Rodrigo. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie. Grazie. Buona.